Non sei lo stinco di santo che crede la gente E perciò Hai chiesto di vedermi Per venirmi a ricattare So tutto del traffico di droga L'ha spedita in America Con i corredi che ricavano le suore del Santa Rosalia Minchia che fantasia Nessuna fantasia zio Lo vedi con i miei occhi Sor Lucia e la Picciotta Che scioglievano la droga nelle lenzuola Abbasso la voce sciamonita Vedi che tu Non hai visto niente E se continui a insistere Vuol dire che sei pazza E i pazzi io le faccio rinchiudere il manicomio Guarda che Hanno provato ad incassarmi gente più capace di te E non ci sono mai riusciti Nessuno ci è mai riuscito E lo sai perché? Perché guarda Vedi queste mani Sono rimaste Sempre pulite Protette sono E quando me le devo sporcare Io mi metto i guanti E gli altri vanno in prigione E io resto qua al mio posto E io resto qua Grazie a tutti